oggi tommaso fino a una breve escursione a piedi con l'ombrello questa è la strada che conduce verso il parco san leonardo ammiriamo questo bellissimo panorama montano pieno di fogliane guardate un po come sono bella questa è la famiglia dell'acqua e cinciere questo è un vecchio secchio andiamo qui una bella recensione ecco i muri che delimitano il convine anche un'opera tra l'acqua e non so che qui arriva dalla primavera vedete vedete